la strada della guinza ogni uomo ha la sua strada da scoprire dentro di sé una strada che nessuno può vedere capire ma che tutti giudicheranno e più sarà difficile e lo porterà lontano più sarà avversata ci sono uomini speciali che uniscono il fuoco della passione alla luce della ragione uomini forti capaci di compiere grandi destini come gli scultori che dalla pietra ricavano una grande opera c'è una strada che aspetta di essere costruita per unire popoli e culture una strada che entrerà nel cuore e ne conserverà il battito attraverserà villaggi e città campi biondi di grano e foreste verdi supererà ogni ostacolo e si ergerà sopra critiche invidie per il bene comune porterà nuove opportunità idee sogni amori una strada che aspetta da secoli e che avrà un posto nella storia come gli uomini che l'hanno vista dentro di sé e hanno avuto il coraggio e l'intelligenza di costruirla